Sto andando verso il Mar Morto, il panorama incredibile, incredibile A un passo da Mar Morto A un passo da Mar Morto Sto a galla signori, sto a galla signori, che mi fa più, è anche calda l'acqua Sto a tutti, io sono nel Mar Morto, tutti i miei La mia domanda è, asciuggeranno le draghe? Questa è la mia domanda di oggi Un saluto al Mar Morto e alla spiaggia in cui ho dimorato quest'oggi Mi brucia tutto con il sale addosso Io però ora prendo e vado